lui è un grande nome di questa città, vi do qualche indizio, storico bassista di Lucio Dalla, ha anche prodotto alcune canzoni di Lucio Dalla, in genere lo vedete al basso, lo vedete anche, diciamo così, lui tiene anche dei master, delle lezioni, io ho anche registrato un brano di Lucio Dalla nello studio e c'era lui che insegnava ai ragazzi come si fa a registrare, perché anche insomma tecnico del suono, oltre che musicista. Ma stasera, come primizia, lui ci delizierà facendoci ascoltare Caruso. Lui ha detto come la sentì la prima volta che la fece Lucio quando la canzone nacque, ovvero sottovoce di Silente. Lui è una colonna portante della musica in città, Roberto Costa. Roberto Costa, ti faccio, ti lascio andare. Buonasera a tutti. Allora, Roberta esagera sempre e dice le cose meravigliose, la colonna portante, io sono molto felice che si pensi di me questo. Volevo fare questa cosa perché amo il rischio e volevo fare il cantante senza essere un cantante e poi così mettermi a fare una cover di una canzone del più grande cantante italiano che io credo sia mai esistito, che è Lucio Dalla. Qui ci stava l'applauso. Allora, quando arrivò in studio, la prima volta avevamo finito di mixare, la parte dal vivo di Dalla Neri Caruso, arrivò in studio, ce l'ho. Ho un pezzo inedito da mettere nel disco e lo fece così, senza... Guido per mare luccica forte il vento su una vecchia terrazza davanti al golfo di Sorrento. Un uomo abbraccia una ragazza dopo che aveva pianto, poi si schiarisce la voce e ricomincia il canto. Guardò negli occhi la ragazza
pienezza della mia vita, gli darò un falso, che con un po' di trucco e con la mimica puoi diventare nostro. Ma due occhi che ti guardano così vicini e veri ti fa scordare le parole. Così diventa tutto piccolo, anche le notti là in America, ti volti e vedi la tua vita come la scimmia. Ma sì, è la vita che finisce, ma lui non ci pensò poi tanto, anzi si sentiva già felice e ricominciò il suo canto. Te voglio bene assai, ma tanto, tanto bene sai, è una catena ormai. Che sciogli sapere bene. Una persona che sicuramente vive per l'arte.